Per la sua imponenza è uno dei monumenti più simbolici di Roma. Per la rubrica Lo sconosciuto nel conosciuto, oggi visitiamo il monumento a Vittorio Emanuele II, noto ai più come l'Altare della Patria. Adesso è uno dei monumenti più amati e fotografati di Roma, ma i romani scherzosamente lo chiamano macchina da scrivere o torta nuziale per le sue forme e le sue decorazioni. E a voi che cosa sembra? Al centro del Vittoriano campeggia la statua equestre a Vittorio Emanuele II. Quanto è grande secondo voi? È talmente grande che per festeggiare la fine della sua realizzazione fu organizzato un pranzo per 20 persone all'interno della pancia del cavallo. Il monumento ospita la tomba al milite ignoto, celebrato da una fiamma eterna che viene riaccesa con un rigido protocollo militare. Oh, mica si spegne. Per queste e altre curiosità su Roma e i suoi monumenti, visitate il sito warmuseum.online.